E' stata una combo fantastica E' bomba affanculo sta cazzo di granata Io devo correre un pochino così mi recupero Oh merda ma dov'è? L'ho uscito a fare su qua scusate Io sto aspettando di ricaricare la granata Guardiamo anche un po' Quanto danno fa il fumaggione quando l'ho attaccato a uno? Tra 40 in anno E' che l'ho sciotta Dai pure granata a fun Dove l'aveva afficcicato? Quanto l'aveva visto? Katiana grazie E' una granata Sono tutti quasi tutti Sì ma io non capisco Sì ma io non capisco Ok No si è fatto la doppia Ma come faccio ad averla su perciò qua? E ti bag Ho fatto la cazzata a seguirti Amo Dove ho stato e dire Non ho manco immaginato Perché non pensa Io ho detto Ma non ce l'avrà nella super figura Ma basta Madonna Attenzione ho rimasto uno Ahia Grazie Nooo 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 Sì Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Dov'è? Dov'è andato? Non vedo dove c'è andato Io c'ho la freccia Io ce l'ho freccia Io ce l'ho freccia Minca sta... Dietro dici? Dove stanno adesso? Eh sono muoli però Non farla bene però Sto facendo le frecce Non sto attaccato Dai fanno uno in mezzo Sento E non andiamo tutti insieme No filo Aspetta un attimo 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 Oh no Grazie a tutti.